Quanto mi garba la tua poesia che parla della vecchia Pontedera e quando si rivaga nel passato quasi quasi mi parla del Cisistato. Ho diversi anni ma non sono vecchio e dei tuoi personaggi non ho incontrati ma quando sento rammentà quei nomi mi ve la nostalgia dei tempi andati. Mi ricordo Andero ragazzetto con tanta gente amia del mio babbo ma ora scusa Bruno un poenino se stavolta al poeta li è memmino. Caro Bruno un tifò immaginà come gli è bello per me scrive dei panni di laddarno quando nel corso un c'era sto bordello e mi ciucciava un pace carmo carmo du muscoli del nostro magianello. Tenariordi Bruno quando ero piccinino e che mi avevi preso di molto simpatia. Mi promettevi l'anna per pesca ogni volta che eri a casa mia. Quanti viaggi ci ho fatto mi dottore appena mi vedevi mi abbracciavi ma mi dicevi c'ho gente per favore torna domani e mi riaccompagnavi. Ma un giorno entrai deciso più che mai e dopo il tuo solito discorso ti diedi la frase che tu sai e che di certo tu non scorderai. Mi guardasti ridendo stralunato e poi montasti in casa di volata lasciando tutto nudo quel malato per darmi la tua Anna mia sognata.